Dove vivo? Per Anders che lo vuole sapere. Vivo un solpuneo di terra, conteso da un oceno a stanco, da qualche parte, al limite dell'universo. Saluti da questa città di tramonti l'Oreal e pomeriggi diesel, decidua di cemento, botulinizzata di vanità. Città di infetti fermi capelli e cremesi, di chiavi che lo guaci e lacomici rubinetti, di musiche da film anni Ottanta che ronzano alla tempia, di soap spraitanti e melogrammi monsonici. Città devastata da speranza e bulimia, città impossibile da inquadrare nello schermo di un firma o in un epigramma. Città condannata a stipanarsi nell'eterna isteria di un illo sogno di Naivor. Città dove vuoi cadere da un gonfio treno locale senza che nessuno se ne accorga. Città dove fai parte di ogni bel puro e altamarito. Città del mendicante Malazmi che spircia da un cespuglio di ginestrone e dai rami sforzati. Città di licoli oscuri, città di sospetto, città di stanze desolate, malilluminate. Città che rivesta i polmoni e rigidisce la spina, gela e visce con ricordo. Città sospesa tra carne e malta, similpelle e delirio, dove è perfettamente storico stare assorti su un sudicio fazzoletto d'oceano, cercando Dio.